Porta Empedocle, nei locali della Torre Carlo V, è stata inaugurata la casa di Babbo Natale a cura dell'associazione Lo Schiaccianoci, organizzata dal Comitato Provinciale di Agrigento dell'AICS, diretto da Giuseppe Petix, impegnato a Porta Empedocle nel centro autunnale per i ragazzi con il patrocinio del Comune di Porta Empedocle e della Pro Loco. A tagliare il nastro sono stati il sindaco Calogero Martello e il vice sindaco Marilu Cacci. Le interviste di Gaetano Ravanà. Sindaco, è arrivato anche il Natale a Porto Empedocle. Sì, abbiamo cercato quest'anno di fare qualcosa rispetto agli anni passati, dare quel senso di serenità alla città e soprattutto ai bambini, far capire che non è solo un momento di pandemia ma anche un momento di gioia, il momento natalizio è importante per tutti e quindi abbiamo pensato di organizzare questi eventi per rallegrare la città e soprattutto i bambini che durante il Natale riscoprono quelle che sono le magie e quindi poi porteranno nel cuore anche da grandi. E oggi siamo nella casa di Babbo Natale, proprio la figura più importante proprio del Natale, chiaramente per quanto riguarda l'aspetto così non religioso. Sì, abbiamo organizzato qui alla Torre Carlo V, dove c'è la possibilità di spazi ampi, un angolo dedicato proprio alla casa di Babbo Natale, dove i bambini si fermeranno a scrivere le loro letterine e cercheranno di mettere là dentro i loro desideri e la possibilità di avere, secondo me, un futuro migliore. Su questo che tutti insieme stiamo cercando di lavorare e lavoreremo in questo senso. Diamo il via al Natale Empedoklino, un Natale di rinascita, si spera, dopo un periodo buio. La nostra amministrazione ha voluto puntare tutto sui bambini perché sono loro che hanno sofferto di più di questa pandemia ed è da qui che vogliamo ricominciare. Oggi si inaugura la casa di Babbo Natale e insieme all'ICS e allo Schiaccianoci abbiamo voluto tanto questo evento. Abbiamo utilizzato i fondi di un capitolo della solidarietà sociale che erano vincolati della vecchia amministrazione, che dovevano essere utilizzati per dei centri estivi o invernali per i bambini. E quale migliore occasione per far visita ai bimbi alla casa di Babbo Natale e incontrare il personaggio più magico dell'anno. Speriamo veramente che sia un Natale di rinascita e soprattutto conviviale e di unione tra le famiglie. Siamo felici di questa bellissima iniziativa per i bambini dopo questo lungo periodo di pandemia e per questo vogliamo ringraziare tantissimo il Comune di Porto Empedocle, l'ICS e la Pro Loco che ci sta ospitando in questa meravigliosa location. L'obiettivo principale, nostro, di tutto lo staff, è appunto quello di regalare dei momenti magici di spensieratezza in questo periodo particolarmente pesante e buio. Abbiamo realizzato un piccolo percorso per i bimbi dove inizialmente si cimenteranno in un laboratorio di pittura, scriveranno la letterina di Babbo Natale, la spediranno direttamente al Polo Nord e poi visiteranno la stanza dove Babbo Natale vive le sue giornate quotidiane, con il letto, la sua scrivania, la sala da pranzo e vari momenti, vari posti magici. All'insegna dell'aggregazione e della prevenzione, le attività della ICS a ridosso del Natale si stanno svolgendo pure a Porto Empedocle, grazie alla sensibilità dell'amministrazione comunale, ma soprattutto al lavoro instancabile degli animatori diretti e coordinati da Dina Moscato. Un momento importante, quello che stiamo vivendo, ma altresì importante per l'attività di prevenzione che siamo obbligati a fare nella sicurezza e nell'interesse dei bambini e delle famiglie.